Davanti a lui mi faccio piccola e composta. Tiro fuori furtiva dalla borsa a bordo uno specchietto incorniciato d'avorio e con un sorriso discreto. Mi sistemo i capelli, sistemo anche i nuovi orecchini, sebbene stiano perfettamente al loro posto. Sono cose che solo sogno e accadono. Identiche, mi guarda soddisfatta. Ieri ero nella stessa sala da ballo, alta, con gli stessi enormi lampadari dorati e i vecchi quadri di famiglia. La sala dove ho danzato con lui a 18 anni. Non l'ho riconosciuto immediatamente, ma così sarebbe stato giusto, cara mia. Eravamo vestiti allo stesso modo e la sala non era cambiata per nulla, tutto al suo posto. Neanche un granello di polvere, lo specchio veneziano rifletteva i nostri volti senza età. Mescola lentamente col cucchiaino nel tenero, ne sorseggia un po', guardandomi appena preoccupata. Giravo imbarazzata il piccolo specchietto da ogni lato. Non ti serve questo, puoi gettarlo via in quella sera. A 18 anni ho rotto lo specchio veneziano. Noi siamo così, senza età, impara a sistemarti. Ad occhi chiusi basta per oggi. Mi ha accompagnata graziosa alla porta, dicendo più a se stessa: avrei dovuto riconoscerlo subito. Mi ha carezzato la fronte, ha chiuso la porta. Sono rimasta dietro la porta, guardando con uno spavento confuso la vecchia casa avvolta dall'edera e dalle ragnatele.